Insinuarsi di Marina Zvetaeva. E, forse, la vittoria vera su tempo e gravità. Passare senza lasciare tracce, senza proiettare ombra sui muri. Forse, con la rinuncia a prendere, cancellarsi da ogni specchio, come l'Hermontov al Caucaso, insinuarsi senza turbare le montagne. E, forse, unico diletto, con le dita di Bach, sfiorare l'organo senza turbare l'eco. Disfarsi senza lasciare cenere per l'urna. Forse, con il raggiro prendere, da tutti gli orizzonti uscire, nel tempo come nell'oceano, insinuarsi senza allarmare le onde.